o vergine singolarissima che nascendo a questa vita cominciaste ad abbattere il regno del demonio impetrateci di poter distruggere le sue opere in noi stessi e di resistergli sempre con una fede viva così possa in noi e con noi regnare sempre gesù cristo vergine immacolata che nasce e viveste sempre più pura dei cieli e degli angeli fate che anche noi da qui in avanti possiamo condurre sempre una vita pura e degna del cristiano amen